Diario di Bordo, domenica 9 luglio 2006 Elvis sta insudicando il sesso I ducchiali E' normale sta qua Allora, vorrei che ci sia finito dentro per sbaglio Ma che fa ad esserci finito dentro per sbaglio? Eh? E come fa? Ad esserci finito dentro Impressionante, cazzo, veramente No, perché non vedo nessuna ciottola, hai capito? Sa tipo che Dio che ha domani si trova tutto il negozio distrutto? Ah, infatti Sai, non aveva pensato che Dio che potrebbe salire Ma magari non è vero, è stupido Che magari se mai cazzo ne sai bisogno Quando stava chiedendo di cara fuso Mi spaccia tutto il mondo Ciao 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 Ok, dov'è subito a due Però è alta, sì, a parte sul micro, è alta Ma l'inchiato Ma l'inchiato made con me va tolta It's real bit I have no choice No choice University no choice Grazie a tutti.